Uh, che ha mai detto l'eccellentissimo signor Marchese mi sposerebbe? Eppure se mi volesse sposare mi sarebbe una piccola difficoltà, non lo vorrei. Mi piace l'arrosto del tubo, non so che farne. Uh, se avessi sposati tutti quelli che hanno detto volermi, uh, avrei tanti mariti. E questo signor Cavaliere, rustico come un orso, mi tratta sì bruscamente. È nemico delle donne? Non le può vedere? Ma povero pazzo, non avrà ancora trovato quella che sappia fare. Ma la troverà, la troverà. E chissà che non l'abbia trovata. Con questi mi ci metto di picca. Quei che mi corrono dietro mi annoiano. La nobiltà non fa per me. A ricchezza la stimo. E non la stimo. A maritarmi? Non ci penso nemmeno. Non ho bisogno di nessuno. Vivo onestamente. Godo la mia libertà, tratto con tutti e non mi innamoro mai di nessuno. Io voglio burlarmi di queste caricature di amanti spasimati. Dei cuori barbari e turi. Che sono nemici di noi. Che siamo la miglior cosa che abbia prodotto al mondo. La bella madre natura. La bella madre natura.